Il ricordo e l'emozione è il titolo del libro di Stefano Vietina, 30 anni dalle prime vacanze di Papa Giovanni Paolo II in Comelico e in Cadore. Vediamo. A spasso per i monti del Comelico e del Cadore, tra prati, boschi e sentieri come un turista qualsiasi. Lui però era il Papa, Giovanni Paolo II, innamorato delle montagne venete, dove 30 anni fa trascorse le sue prime vacanze. Villeggiatura papale, ora diventate un volume, il ricordo e l'emozione del giornalista e scrittore Stefano Vietina, ricco di aneddoti inediti. Il libro nasce da un incontro che ho fatto come giornalista con una signora che cucinò per il Papa 30 anni fa in Val Visdende. Dai suoi ricordi sono partito con una serie di altri incontri che hanno completato il libro. Chi sono i protagonisti? Gente semplice, gente che ha incontrato il Papa perché lavorava per organizzare le sue vacanze, ma anche perché all'improvviso se l'è trovato in un rifugio o ai bordi del bosco. Giovanni Paolo II, un pontefice che ha scritto la storia, fondamentale nella caduta del muro di Berlino, così come lo fu in molti altri contesti, in un periodo nel quale il mondo viveva sotto la pesante minaccia rappresentata dalla guerra fredda. Wojtyła però, come evidenziato nel volume, uscito lo scorso dicembre e distribuito tramite Facebook dallo stesso autore, era una persona semplice, in grado di dialogare con tutti. E in molti si ricordano quell'uomo cordiale, ognuno ha il suo aneddoto. Un signore che è stato fotografato insieme al Papa da Navarro Valls, che era il capo ufficio stampa del Papa, che lo seguiva mentre il Papa passeggiava pregando. Ecco, questa foto poi è stata mandata direttamente da Navarro Valls al diretto interessato, che la ricorda ovviamente con grande emozione.